Quali colombe dal disio chiamate, colali alzate ferme al dolce nido, vegno per l'aere dal voler portate, cotali uscire dalla schiera ovio ed ido, e noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace. Poi c'hai pietà del nostro mal perverso, di quel che udire e che parlar vi piace. Noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per ver pace coi suoi seguaci. Amor che il cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona, che mi fu tolta e il mondo a cuor m'offende. Amor che a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte caina, attende che in vita ci spense. Queste parole da lor ci fu porte, quando io intesi quell'anime offense, china il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse: che pense? Quando rispuosi cominciai: o lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concede te amore, che conosceste i dubbiosi disiri, e quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice, e la miseria, e ciò sa il tuo dottore, ma sa conosce la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto. Dirò come lui che piange e dice: noi ligiavamo un giorno per diletto di Lancellotto, come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse, quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse, quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso. La bocca mi baciò tutto tremante, Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade.